Quest'anno sono solamente due corsi che presentano i loro risultati, però sono il corso di poesia e il corso di laboratorio di teatro. Io ho assistito un po' alle prove e ci sarà da divertirsi. Buonasera, siamo qui alcune del gruppo di poesia. E siccome dopo aver letto dei poeti abbiamo fatto un laboratorio di poesia, abbiamo scritto delle poesie. E così adesso le leggiamo. Il tema è l'amicizia. Ancora io? Allora, mi hanno detto di leggere per prima la mia poesia. E va bene. E allora la mia poesia si intitola Sonetto per Mariola. Si sente? Benissimo. Mariola era una mia amica carissima, amica d'infanzia. Abbiamo studiato insieme nelle Marche, a Camerino, che adesso è terremotato. E io ho scritto questa poesia per lei, perché lei mi è rimasta proprio nel cuore. Sonetto per Mariola. A rischiarare il caos e il mutamento dell'era inquieta della giovinezza, per noi soffiava un angelo la brezza di un'amicizia senza infingimento. Calice aperto ad ogni accoglimento, nell'ascolto mai qualche stanchezza, nel tuo dire bontà ed allegrezza, sei stata e sei per me un ornamento. Il tuo passo era svelto nel mattino, andavi leggera come il refolo, incontro spavalda al tuo destino. A ridere e a far poco di latino, ci interruppe della vita un rivolo, diventato torrente nel cammino. Grazie. Purtroppo, no purtroppo, mi fa anche piacere, ma purtroppo che non ci siano alcuni del gruppo di poesia perché non sono potuti venire e quindi leggo io le loro poesie, però si sono impegnati molto in questo laboratorio, devo dire. Allora, questo è Paolo, il cognome di Paolo? Comunque Paolo, un caro amico, è un partecipante assiduo e molto impegnato nella poesia. Il vero amico sa quando parlare, il vero amico sa quando tacere, ma se per caso sbaglia a non tacere, se sei suo amico, devi sopportare. Da lui non puoi pretendere un piacere, ma spesso te lo fa senza esitare, senza che tu ti metta a domandare. Non ragionare mai di dare e avere. L'invidia, l'interesse, i maledetti pettegolezzi non vivranno mai, però perdonerai tutti i difetti. Ormai siete distanti, ma tu sai che un ponte sullo spazio-tempo getti e l'amicizia non finisce mai. L'amicizia è un frutto che matura lentamente. Aristotele, IV secolo avanti Cristo. Amiche, sto bene assieme a te perché io so chi sei, come sei. Io capisco te e tu comprendi me. Siamo amiche. Giovani e allegre eravamo, ora quasi bisnonne siamo. Genera un fil che ne tenia, de quel che val se vea la stessa idea. Così dice Andrea Zanzotto. Il nostro filo non si è rotto. Datemi il silenzio, quello della notte più buia, quando la barca scivola sull'acqua più nera e mille, mille stelle ti sovrastano, stringendoti il cuore, nella certezza che sei sospeso nel nulla. Datemi il silenzio, quello dell'animo profondo,
quando mille sentimenti ti sconvolgono nella consapevolezza che il mare della tua vita è sospeso nella vanità. Comunque, Raffaella ha scritto una poesia su Il dono, è il titolo. Infinito sconforto, deserto abissale. Ed ecco, una mano stringe la mia. È morbida, calda. È un dono, un miracolo. Le tenebre si squarciano, appare l'arcobaleno. Di nuovo la dolcezza sommerge ogni fibra dell'animo che desidera dissetarsi ad una fonte che sembrava inaridita. Amalia. Ah, sì. Sempre tu. Sì, me lo devo girare, scusa. Sì, sì, allora, questa è una poesia di Amalia, la nostra carissima Amalia, che è qui presente, però desidera che la legga io la poesia, e allora la leggo. Poi Amalia è stata bravissima anche a fare questi bei fascicoletti con tutte le nostre poesie, insieme alla nostra Silvietta. Ha fatto un sonetto, eh? Lisa. Un nome, dal silenzio del ricordo, riapparso in un'onda lunga, avvolgente di memorie perse nel tempo andato. All'improvviso mi ha risvegliato. Subitamente un'importante parte di fanciullezza ritrovai. Sorpresa. Un sorriso, un ciao, due trecce castane, due educande in vaporetto a ridirsi lezioni, confidenze, aspirazioni, il nostro sacro cuore ad accoglierci e poi chilometri di strade tra noi. Le letterine, il correre degli anni, l'oblio, ma ora il risveglio di un nome nel cuore apre una polla di ricordi. Anche Gabriella non c'è purtroppo, mi dispiace, sta a Copenaghen Gabriella in questo momento. Stoccolma. A Stoccolma, e così mi ha detto di leggere. Lido amico. L'azzurra marina d'estate ci regalava all'orizzonte albe dorate e crepuscoli di rose. A sera l'aria vibrante di cicale era già densa dei profumi della notte, mentre il tremolio delle stelle dialogava con lo scacchio delle onde. Questo era Lido, questo è il mio nido. Anche Marina non c'è. Mi dispiacciono tutte queste assenze, ma sono iniziate le vacanze, chi lo sa. Allora, amicizia senza età, di Marina. Occhi di cielo, ciuffetto biondo, è il mio piccino, tutto il mio mondo. Nonna mi dice, buio, andiamo. A letto chiederà Nina Nanna, stella, stellina, sussurro piano. Stringe l'orsetto, socchiude gli occhi, cala il silenzio, regna la notte. antica. Ho incontrato un compagno di scuola, non del liceo o dell'università, delle elementari. Come va? Come stai? Che emozione! È riapparsa la vecchia classe. Tutti gli amici di allora, qualcuno non c'è più. Ma noi è vivo, amico di sempre. È bellissimo. L'uomo sconfigge la morte e gioisce solo ripensando ai momenti vissuti con chi ti è stato amico. Poeti al martedì. Di Marina Pivetta, che non c'è purtroppo. Poeti al martedì, ha fatto un sonetto, anche Marina. Il ritrovarci qui in Gran Letizia ha dato nuovo senso alle mie ore.
Non si può far parlare, non si può forse parlare d'amicizia, però di certo si respira amore. Amore per i luoghi di poesia che abbiamo visitato con piacere. Tante voci che non sono la mia hanno parlato, forti e sincere. E ora che in rima ve ne andrete, sento già un po' di nostalgia. E se per qualche tempo mancherete, per sfuggire alla malinconia, a uno, a voi quanti siete, dedico amici questa mia poesia. Carina. E poi questa poesia ci dice come sia bello ritrovarci e fare poesia insieme, leggere i poeti, andare nell'animo loro e conoscere meglio il nostro animo, veramente. E poi nasce un'amicizia bella, forte, sincera, vero Attilia? Molto bella, infatti siamo qui tutti gli anni, ci ritroviamo. Allora, adesso che c'è? Lucio? Lucio che sta recitando. E Lucio è uno che partecipa al nostro gruppo, ma che adesso sta preparandosi per recitare, perché dopo qui ci sarà un po' di teatro. Allora lui ha dedicato questa poesia alle figlie, a Chiara e Marianna, figlie e amiche. Vorrei le vostre mani sul cuore mio posare e il battito e l'amore farvi così ascoltare. E quando a sera il cielo si confonde al mare, sulla risacca, al frangersi dell'onde, le vostre lunghe chiome accarezzare. Si cercano nell'acqua e nell'oblio i miei e i vostri occhi. È sensazione strana, intanto luccichio. Lontano da silenti pensieri ed accorati affanni, fermerei la corsa inesorabile e veloce dei miei anni. Allora, il titolo è Nel mio mare. Seduta sulla sabbia, guardo il mare, sciacquio di acque, voli di gabbiani che con le loro grida acute e amare volano su me, li scaccio con le mani. Guardo le onde, ne ascolto il rumore, ma nella spuma bianca d'improvviso vedo qualcosa, mi assale il terrore. Dall'acqua emerge lentamente un viso. Mille volti mi par di ravvisare dentro la spuma bianca del mio mare, volti mesti di genti disperate che in mezzo al mar le vite hanno lasciate, che cercavano salvezza e sono morte. Mi sento in colpa anch'io per la loro sorte. Grazie. No, volevo dire che Silvia, in un sonetto perfetto, con endecasillabi ben fatti, ha toccato un tema generale di oggi, degli emigranti, della gente che viene, che muore in mare, e lei ha dedicato questa poesia a loro. Dovremmo essere amici, tutti amici. Facciamo questo proposito. Cioè colei che scioglie le guerre, significato pressoché identico a quello di Lisistrata. Forse proprio questa figura si ispirò a Aristofane, portandolo a scrivere questa commedia, che ancora oggi appare illuminante, dove il pacifismo dell'opera è assai evidente, oltre alla forza motrice del sesso, divenuto tanto potente da portare alla soluzione della guerra. Lisistrata riunisce in assemblea le donne di Atene e di altre città, tra cui la spartana Lampetta, per proporre uno sciopero del sesso,
finché gli uomini non firmeranno la pace. Riesce a convincerle e insieme occupano l'Acropoli, allo scopo di privare gli uomini dei mezzi finanziari per proseguire la guerra. Deve destreggiarsi fra le donne, che fanno molta difficoltà a mantenere il patto, e gli uomini, che fanno di tutto per farle desistere dal loro proposito. Non mancano scene divertenti come quella dove Scintilla finge di assecondare i desideri del marito, ma per un motivo o per un altro non arriva mai alla conclusione. O dove sia gli Spartani che gli Ateniesi vengono consigliati a indossare lunghi mantelli per nascondere la loro natura a dir poco troppo sacrificata. Il tutto è condito con un linguaggio molto colorito, ma che rende l'opera di sublime genialità. L'aspetto sorprendente, oltre che risvolto maggiormente di Stilalante, è quello di vedere come anche il desiderio femminile sia considerato potente e naturale. Le donne dimostrano così di essere utili allo Stato, che come e al pari degli uomini hanno il diritto e il dovere di proteggere. Alla fine, più che un per il digiuno, gli ambasciatori degli uomini concordano la pace con le donne e la commedia si conclude con una grande festa di riconciliazione. Le congiuranti hanno raggiunto il loro scopo. L'abilità delle donne, messa quotidianamente alla prova, ha fatto in modo da allontanare il triste fratello della guerra, gettando le basi per una pace duratura. Questa commedia è il primo testo oggi noto che tratta il tema dell'emarginazione femminile. Ma l'intento dell'autore non era quello di spezzare una lancia a favore dell'emancipazione femminile, bensì quello di rappresentare un mondo alla roccia, dove il comando viene preso da chi di solito è sottomesso, con lo scopo di ottenere non la parità dei sessi, argomento ancora impensabile nei tempi e in effetti non trattato nell'opera, ma la pace. Resistrata è dunque un'opera di una modernità impressionante. La concretezza di quest'opera è la sua vicinanza alla realtà, antica come contemporanea. Insita nell'arma che Resistrata utilizza per vincere la sua battaglia, la libido, il desiderio sessuale. È un grande messaggio, più che mai attuale, un grido che risuona di secoli e si concretizza ai nostri giorni nello slogan «Date la moglie». Ci sarebbe stato di timpaniste. Ora invece non c'è nessuna donna. Ah no, vedi che arriva questa mia paesana. Buongiorno, Vincibella. Resistata, buon dì. Perché sconvolta? Le donne furono avvisate di trovarsi qui per deliberare intorno a un grosso affare. E loro dormono e non vengono. Verranno, anima mia. Per una donna uscire è un affare serio. Una è il marito che le sta sopra, un'altra sveglia il servo, un'altra pone a letto il bimbo, questa lo lava, quella lo imbocca. Dovrebbero pensare ad altre cose, assai più serie. Oh, Lisistrata mia, che c'è di nuovo che ci raduni tutte qui? Che fare? Di che grandezza? È lungo. Ed anche grosso? Anche grosso, di certo. E allora come va che non siamo qui tutte? Non si tratta di ciò, se no ci si veniva a volo. È un certo affare che ho trovato io, così fine,
che la salvezza di tutta l'Ellade poggia sulle donne. Sulle donne! La vedo e non la vedo. È proprio così, anima mia. Dobbiamo provvedere noi alla città. Ma tu però capiscimi, se accorressero qui tutte le donne dalla Beozia e dal Peloponneso, tutte d'accordo, salveremmo l'Ellade. Ma che cosa di bello ed assennato possiamo fare noi donne? Stiamo lì sempre imbellettate, in veste zafferane, tutte agghindate, con le fianelline e le veste cimberiche insaldate. Da questa roba la salute aspetto io. Dalle vesti zafferano, dai profumi, dalle pianelline, dalle vestaglie trasparenti e dal rossetto. Proprio? E in che modo? In modo tale che gli uomini, l'asta l'un contro l'altro, più non rizzino. Per le dee mi fa tingere una veste zafferana. Né più lo scudo in braccio. Indosso una cimberica. Né impugnino spada. Come per un paio di pianelle. Ora, le donne avrebbero dovuto venire o no? Volare avrebbero dovuto, e da un bel pezzo. Anima mia, vedrai. Saranno atti che vere, tutto troppo tardi faranno. Se arriva forse l'ultima è Lisistrata. Che c'è? Perché stai zitta? Non posso dirti brava, Mirrina. È in ballo un tanto a fare e tu soltanto adesso arrivi. Parla, ora siamo qui. Aspettiamo per Giove un altro po' che arrivino le donne dalla Beozia e del Peloponneso. Giusto, vedi, Lampetta s'avvicina. Lampetta mia, spartana, bella, bella, buon dì. E di dov'è quest'altra? È una beota nobile. E quest'altra ragazza chi sarà? È una buona ragazza ed è Corinto. Buona per Dio, si vede a prima vista, basta guardarla. E chi ce l'ha fatta venire? Io sono stata. E allora, dice che vuoi da noi. Dice? Cos'è questo affare serio? Io sono pronta, ma prima voglio chiedervi una coserellina. Dei vostri bimbi, non bramate i padri che sono lungi al campo. I vostri sposi sono tutti partiti, lo so bene. Il mio da 5 mesi è andato in Tracia. E in Pilo è il mio da 5 mesi interi. E il mio, manco è tornato dalla guerra, cari Pia lo scudo e Marco sfila. E nemmeno ci resta uno straccetto davante. Ora vorreste, se io trovassi qualche stratagemma, porre insieme con me fino alla guerra? Sì, per le dee. Sì, per le dee. Sì, per le dee, ma avessero a spaccare per il mezzo, giù giù, come una sogliola. E io me ce butterei da un rompicollo se mai potessi rivedere la pace. E allora parlo, che non c'è da far mistero. Donne, se vogliamo costringere gli uomini a far la pace, ci dobbiamo astenere. Da che? Di? Di! Lo farete? Ci costasse la vita? Lo faremo! Lo faremo! Ci dobbiamo astenere dall'uccello! Che mi rivoltate? Non andate! Perché incrociate il labbro e fate segno di no? Quei visi perché mai si sbiancano? Perché scorrono le lacrime? Volete o non volete? O a che vi preparate? Io non potrei. Seguiti pur la guerra. Ma nemmeno io. Seguiti pur la guerra. Sogliola, tu volevi farti sporcare in due adesso adesso. Ogni altra cosa, andrei di preferenza fra le fiamme, meglio lì che lontano dall'uccello. Niente c'è che lo possa equivalere Lisistrata. E tu? Anch'io le fiamme, scelgo le fiamme. Ah, sesso nostro pieno di libidine. Oh via, Spartana mia brava, dammi voto favorevole. È duro per le donne addormissole senza l'uccello. Eppure sa da fa che della pace proprio c'è bisogno. Ah, tu sola sei donna. E astenendoci zio ci guardi ai lideri. Ma da quel che tu dici avremmo fatto un passo verso la pace. E che passo, se noi profumate in vestaglie trasparenti girassimo per casa e quando i nostri mariti ci volessero non ci accostassimo e fuggissimo, presto lo so farebbero la pace. E me ne lavo la spada, la butto, me pare nel vedere.
E se i mariti, bella mia, ci piantano? Che dice Ferecrate? Si scortica la carne scorticata? Sono bazzeccole e podesti surrogate. E se ci piantano e trascinano a forza entro la stanza? Ma ghermisciti alla porta! E se ci picchiano? Stacci di malavoglia. In queste cose c'è poco gusto se son fatte a forza. Va la cosa a voi? Va pure a noi. Quanto agli sposi nostri, a dormire in pace e senza imbrogli, ci pensiamo noi. Ma stimar maglioni da teniesi, chi ci riesce a mettere il giudizio? Sta tranquilla, faremo per convincerli del nostro meglio noi. Oggi ci impadroniamo dell'Acropoli. Venne affidato il compito alle più vecchie di impadronirsi della rocca, col pretesto di offrire un sacrificio, mentre noi stiamo qui deliberando. Puro modichi bene, e a così sia. Perché non si giura subito, per non poterci più tirare indietro? Dicelo il giuramento, e noi giuriamo. Ben detto. Disistrata, su che ci fai giurare? Su che? Sopra lo scudo. Sullo scudo, per procacciare la pace. Ah, no, Lisistrata. Che giuramento si può fare allora? In che maniera giureremo dunque? Posata a terra, una gran tazza, di vino un orcio entro sveniamoci e poi giuriamo di non annacquarlo. Non si sa bene mio quanto ma gusta sto giuramento. Presto! Si porti un orcio ed una tazza. Posa la tazza e regge il cinghialetto. O Dea, o tazza della pace, gradite a noi benigne i sacrifici. Di bel colore il sangue e spiccia bene. Senti! Senti che odore, bene mio! Tieni, la tazza ognuna tocchi, quel che io dico tutte dicano e tutte infine approvino giurando. Mai non sarà che amante né marito. Mai non sarà che amante né marito. A me s'accosti a pincoritto. A me s'accosti a pincoritto. Principella, di. A me s'accosti a pincoritto. Ai me le gomme, amica mia, mi facci letta. Trascorrerò la vita in castimonia. Trascorrerò la vita in castimonia. In veste zafferano e tutta in gingheri. In veste zafferano e tutta in gingheri. Sì che allo sposo mio venga la fregola. Sì che allo sposo mio venga la fregola. Né mai gli cederò di buona voglia. Né mai gli cederò di buona voglia. E se prendermi vuol senza il mio placito. E se prendermi vuol senza il mio placito. Mi terrò male e non sarà ch'io magiti. Mi terrò male e non sarà ch'io magiti. Né che le pianelline alzi al solaio. Né che le pianelline alzi al solaio. Se il giuro manterrò, qui possa io bevere. Se il giuro manterrò, qui possa io bere. Se no, d'acqua si colmi questo calice. Se no, d'acqua si colmi questo calice. Giurate? Lo giuriamo. Dai, che faccio l'offerta. Dà la parte anche a noi, non ci guasti l'amicizia. Chi sono sti strilli? Quello che dicevo, già le donne occupate hanno la rocca della Dea. Tu lampetta va e va comoda agli affari del tuo paese.
Noi si entra insieme con le altre nella rocca e si tirano i chiavacci. Non credi che ci piomberanno subito gli uomini addosso? Me ne curo poco. Non avranno minacce o fuoco tali da sfondare queste porte. No, mai, per Afrodite. Non per nulla si dice che non c'è chi la spunti con noi. Fermi la turbe. Sì. L'avrò fatta Macò. Che strani eventi mira chi vive a lungo in me. Chi l'avrebbe pensato, distrimo d'oro? Che un bel giorno le femmine delle nostre dimore, fratella evidentissima, avrebbero con leve spranghe sbarrato i profili. Su, senza star più vada, per le rocca si vada. Ed avvolgiamo con questi ciocchi in giro. Quante femmine ordiran compiersi mentira. Sì che di nostra mano sardano in un sol rogo, in un sol voto, pur bisogna far presto. E sul fuoco soffiare, finché non sappia da smorzare. Senza darcene proprio il fine del sentiero. Fu, fu, quanto fumo guarda su. Fu, fu, quanto fumo guarda su. Fu, fu, quanto fumo guarda su. Fu. Veder fiamma e fuligine, come di fiamma carda, compagni, mi sembra. Su dunque, che si tarda? Vola, vola con la calonica, prima carse e soffocate siamo dalle mani spietate di dannati vecchiardi. Solo una cosa temo, giungerò troppo tardi. A stento orona bruzzolo e impieghi la broca al pozzo. E recco acqua in difesa a quelle che in preda al fuoco io sporgo. Giunse di vecchi rancidi, recando, a parte mia, un bagno, scaldare un bagno di ceppi, di somme di ceppi. E con piglio e minacce dicono che l'empie femmine debbono ridurre in braccia. Arse non già veder le vocche stirpi in odia, dall'ella di dall'Attica la guerra e la follia. Se il fuoco in pugno vedi che reghi questi vecchi, tu con noi porta secchi. Ehi là, fermo, che avviene? Fior di birbe, di questi tiri non ne farebbero uomini, pi e né onesti. Oh sì, che l'impensata, questo affare ci cogli. A difesa! Uno siamo di donne, e sulle soglie. Temete, mi sembra troppo esuberante il nostro numero. Le lasciamo cianciare o non conviene che alcuno il sorandello aspetti a loro sulle schiene? Anche noi altre a suolo deponiamo la brocca, che non ci sia di in faccia se qualcuno ci tocca. Se alcuno a loro sul grugno desse due buone botte, come a imponnate a bufalo, starebbe zitte e chiotte. Ed io le sto a pigliare. Chi vuole mi bastoni, ma non sarà più cania che morde i suoi coglioni. Zitta, o ti picchio e strappo quel tuo cuoio ammuffito. Prova a toccarla con la punta di un dito. Che mi farai nel caso pugni sui sfracelli? Ti rosico, ti sfaccio burboni e i budelli. Non si trova d'Oripide poeta più profondo, non c'è bestia impudente più delle donne al mondo. So la broppa di acqua tutti a fiamo. Perché siete qui venute con l'acqua, maledette, maledette. E tu col fuoco forse per cremarti carogna, per bruciare sul rogo tutte voi mi bisogna. E a me serve l'acqua per spegnere il tuo fuoco. Tu? Che cosa vuoi? Che cosa vuoi spegnere? Belvedere c'è poco. Ti vorrei rosolar con questa torcia. Posso? T'ammanisco una doccia e sei sudicia addosso. Carcassa! A me! Una doccia!
E puoi star certo, è ben fresca. Sentite un po' che abbraccia. Non sono una fantesca. Pivota, parla bocca. Te, al tribunale, addio. Tarbo, ai cernecchi. Brocca, parla per conto mio. Per conto mio. Per conto mio. Per conto mio. Cristo me. Anda, trovata l'hai. Che fai da? O smetti, che fai? Tanacchio, a volte tu germogliassi. Ma se tremiamo, sono troppo passi. A scaldarti stai poco, già che tu porti il fuoco. Queste femmine. Adesso mi servono quattrini e queste femmine mi chiudono l'uscio in faccia. Con quale disegno avete sparato a catenaccio la nostra cittadella? Per tenerci al riparo e ogni cagion di guerra così torre, il denaro. Che? Le guerre si fanno per denaro? Io scompiglio da tutto, faccia un pulcro che gli gira, ma su questi quattrini ne non farò più man bassa. Ah no? E che farete? E io, noi terremo la cassa. Tesoriere voi altre? Noi sì, qua meraviglia. Non si amministra pure la cassa di famiglia? Ma non è lo stesso. Come non è lo stesso? Con quei denari bisogna far la guerra. Non c'è l'obbligo di farla la guerra. E come vuoi che ci si salvi allora? Vi si difende noi. Voi? Noi! Miseria nostra! Staremo a tua difesa, pur se non voglia. È troppo grossa. Te la sei presa, tanto bisogna farlo. Che bella prepotenza! Staremo a tua difesa. Non si può farne senza. Ma cosa vi salta in testa di intrigarvi di guerra e di pace? Vecchia cornacchia, vuoi parlare? Altro che, nella trascorsa guerra, con la nostra saviezza, quanto faceva gli uomini, patimo lunga pezza. Già non ci lasciavate aprir bocca, contente di voi non s'era certo, pur si stava al corrente di quel che facevate. E quante volte, stando in casa, si udivano le decisioni stolte da voi prese su qualche affar di gran momento. Col riso sulle labbra, e con l'anima in tormento vi chiedevamo, cosa avete deciso stamattina sulla pace? E tu cosa c'entri? Rispondeva il marito. Vuoi stare zitta? Ed io, zitta. Zitta! Di che avessi obbedito io? E se non obbedivi, assaggiavi il bastone. E dunque, in casa, e zitte. Zitte! Qualche altra decisione ci giungeva all'orecchio, delle altre più fresca, e chiedevamo, sposo mio, così senza testa fate le cose? E lui, guardandomi in tralice, vada al telaio, o povere le tue spalle, si addice agli uomini il pensiero della guerra. Ah, ben detto! Sangue di Giove! Ma quando dimmo poi dire un per via, rimasto non c'è un uomo in paese. Tosto si prese il partito, noi femmine raccolte in assemblea, di trarre in salvo l'Ellade. Noi non diremo cose che non profitti, e se a vostra volta udire volete e stare zitti, vi si rimette in piedi. Voi di tanto capaci,
Troppo grossa l'hai detta. Vecchia cuffiaccia. Non la mando giù. Tacci! Tacere? Perché l'ordini tu? Cuffiaccia, che io muoia sull'istante piuttosto. La cuffia ti dà noia? Prendila tu che non per non te la ricuso. Cingere il capo! E zitto Mucci, che alla guerra ci pensiamo noi! Su, compagni, venuto il nostro turno. Diamo alle compagne aiuto, figlie di madri e nonne pungenti come Ortica. L'ira non c'è, mi ispira tutor la brezza amica. Se amor dolce a noi piover lascino, avrem fra gli elleni di sciogli guerre in nome. Perché meriti? Primo, per avervi distolti da lì in piazza armati a far cose da stolti. Già, per la dea, ora le giganti coperti d'armi fra le pentre e i cavoli. Ma fra i prodi, Susa! Ma quanto è buffo un uomo con tanto di medusa dipinta sullo scudo che compra sardine! Gli affari sconvolti come li sbrogliereste voi altri? Ce n'è tanti per ogni terra! In modo spiccio! Avrei gran voglia di udirlo! Come quando la matassa si imbroglia. Il capo a questo modo noi pigliamo e tirandolo or qua or là sugli aspi troviamo infine il bandolo. Così se ne avremo agio sbroglieremo la guerra mandando ambasciatori qua, là, per ogni terra! E voi poi sperate di risolvere si gran faccenda o zucca con lana, filo e aspi? E se non foste zucche senza sale, trareste esempio dalla nostra lana per governare ogni cosa. Dimostra come. Bisognerebbe prima purgar la città nostra e poi le città vostre colonie. Ma nella guerra loro c'entrano? A doppio titolo più c'entriamo. Prima v'abbiamo partoriti i figliuoli, mandati quindi li abbiamo pritti. Non ricordar malanni, zitta! Quando dritto sarebbe poi di trarre dai cristiani profitto, grazie alle vostre zuffe, dormiamo solo solette e non badate al caso nostro. Le giovanette ne fa pena che invecchiano dentro casa. E perché gli uomini non rivecchiano? Ci corre. Ognuno può picchiarsi una ragazza, anche seppure a seppure è bianco il crine. Ma per la donna, tempo propizio, molto presto. E c'è qualcuno a cui rizza? Coso, che pensi? Che induce a crepare? E tieni per cingere la fronte! E Dio, con acqua lustraltico spargo! Questa corona da me pure accetta. Ma dove vai? Ma cosa ti serve? Caronte ti chiama! Alla banca da fretta! Che solo attende per prendere il largo! Che infamità trattarmi a questo modo! Ma ora corro agli altri commissari e fo vedere come sono ridotto! Filani, di che non ti abbiamo esposto! Fa passare i tre giorni e i primi albori ti faremo le esegue! È tutto pronto! Oh,
disegni dell'opera ispiratrice, perché si scura in volto, esci di casa. Le brutte azioni ed il pensar d'onnesto di sciagurate femmine mi fanno fare scorata in su e in giù la ronda. E che guaio avviene? Siamo amiche? Dicelo! Siamo, per dirle in due parole, in fregola. Oh Giove! Che Giove, Giove! I fatti sono fatti, non mi riesce più tenerle lungi dai mariti, disertano! Ne colsi una che forava un buco nei paraggi della grotta di Pane, una seconda che si calava giù con la carrucola, una evadeva, e no, riafferrata per i capelli ieri, una già pronta a volare a cavallo. E non c'è scusa che non tirino in ballo per tornare a casa. Guarda che ne arriva una. Ehi, dove corri? Faccio una scappata a casa. Ho certa lana di Mileto, le tignole, me la rodo un po'. Ma che tignole, fronte indietro? Vado attorno, quanto stendo sopra il letto. Non stender nulla e non scappare. E lascio la lana andare a male? È necessario. Tappina me, quellino che lasciai senza pettinarlo in casa. Senti quest'altra, pellellino senza pettinarlo esce. Fronte indietro. Ma per Diana, appena pettinato lo so qui, di nuovo subito. Non la finite, benedette donne, con codesti portenti? Avete voglia di maschi? Lo so. Dure a passare son le notti, ma belle mie, tenete sodo e ancora per un po' tribolate. Per Dio, non siamo pusillanimi. Entriamo via, sarebbe una vergogna, mia cara, venire meno al giuramento. Qui da me, donne, qui da me, sbrigatevi! Dimmi, che c'è di nuovo? Perché strilli? Un uomo vedo, un uomo che si avanza come folle in furore afrodisiaco! Ma dov'è? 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 Niclò è vicino al tempio! Di Giove, è proprio vero! E chi sarà? Guardate un po', nessuno lo conosce? Non lo conosco, non l'ho mai visto! No, no, non l'ho visto nemmeno! Mai visto? Io, per Giove, è Fottino, è mio marito. A te dunque, infiammarlo, torturarlo, lusingarlo, baciarlo e non baciarlo, e dargli tutto, meno quell'affare che sa la tazza. Lascia fare a me. Io rimango e ti aiuto ad uccellarlo, a rosolarlo. Andate via voi altre. Che strazio! Su una ruota mi pare che mi squartino! Chi va là dentro gli avamposti? Io! Un uomo! In carne ed ossa! E non ti levi dai piedi! E tu chi sei che vuoi scacciarmi? La sentinella! In nome dei celesti, va! Chiamami Scittina! Oh bella, t'ho da chiamar Scittina! E tu chi sei? Suo marito! Fottino di Chiavogna! Oh caro, caro, benvenuto! Il nome tuo ne oscuro e ne ignoto fra noi donne. Tua moglie ha sempre in bocca a te. Se prende un uovo o un pomo, dice: alla salute del mio Fottino! Oh santi nomi! Già, per Afrodite, e se il discorso cade sui mariti, ecco tua moglie a dire che tutto è ciancio a petto di Fottino. Chiamalo via! Mi fai dopo un regalo? Per Dio, sì, se ci tieni. Per le mani ora ho questo, lo vuoi? Te lo rivolgo. Allora scendo e te la chiamo. Sbrigati! Una dolcezza ha più per me la vita dal giorno che costei mi abbandonò. Come entro in casa mi si stringe il cuore e vedo un vuoto dappertutto e il cibo non mi va giù. Perché? Perché? Perché mi tira il bischero? Mi
dolcezza mia, scittinuccetta, fai così. Andiamo, scendi! No, per Giove, mai. Io, scittina, ti chiamo e tu non scendi? Già, mi chiami e di me non sai che fartene. Non so che farmene io, se sto morendo! Ti saluto. No, no, amore mio, vieni, vieni. Va bene, scendo. Perché, perché? Cattiva, fai così. Perché dai retta alle altre donne e procuri a me cruci e tormenti a te? E le mani a posto. Da tanto e tanto non hai celebrata la festa d'Afrodite. Andiamo, torni. No! No, per Giove. Se non fate prima la pace e non la finite con la guerra. Se tu lo vuoi, faremo pure questa. Ma quando sarà, ritorno a casa anch'io. Ora no, me lo vieta un giuramento. Almeno stai con me un solo istante. No, no! Però non dico che non t'amo. Mami, perché no, no, scittinuccetta, perché? Mi fai ridere. Ti vuoi sdraiare? Pover'uomo, e dove? Qui, il posto è comodo. Oh, bravo, e rimangio il giuramento fatto. Cada sul capo mio, non occupartene. Ora porto un lettuccio. Lascia correre, basta il suolo. Sul suolo no, non voglio che tu giaccia. Mi vuol bene mia moglie, ci si vede. Ecco, sdraiati ed io mi spoglio. Oh, giusto, guarda, ho da portare la stuoia. Che stuoia, per me no. Oh, però sulle cinghie non c'è decoro. Ma fammi ti baciare. Tieni. Ritorna presto! Ecco la stuoia. Sdraiati ed io mi spoglio. Oh, giusto, guarda. Non hai guanciale. Ma non mi serve. Ma mi sì, per Giove. Questo pinco lo trattano da Ercole. Su, alzati. Adesso è tutto a posto? È tutto a posto. Oh. Qui, tesoro mio. Mi sto sciogliendo l'abito e ricordati, sai, della pace. Non infinocchiarmi. Oh, mi vengo un tiro secco. E non hai coltre. Per Dio, non voglio coltri, voglio fottere. Oh, ci arriverai. Pazienza. Vado e torno. Con le sue coltri, questa mi finisce. Suritto! Fiorito di così? Via, non mi dà più nulla, bricona, mettiti giù. Sono pronta per Artemide, ora mi svesto. Amore mio, ricordati però di votare la pace. Voterò! Ma ho ucciso, mia moglie m'ha finito, m'ha sfavato ogni cosa e se ne ita. Or che il giocato, ma delle femmine, la più vezzosa a tiro si fatto, che più mi resta? Chi ormai più sbatto? Il
nato da te. In dove sta? C'ho da dire molte novità. Chi sei, uomo? Io? Sono Araldo. E sono venuto da Sparta? Questa parte. E perché vieni con quell'asta sotto i panni? Che asta? Non ho niente. Dove vai? Perché ti tiri davanti quel mantello? Quel cammino che hai calato il braghiere? È poco micco sto fregno buffo. Pezzo di bricone, l'hai ritto? Io, ma di che non di fregnacce? E cos'hai allora? Un tortore spartano. Della stessa fabbrica di questo? Di franco parli a cuori che ti intendano. Come ve la passate a Sparta voi? Sparta e alleati stanno tutti a uccello dritto. Se servirebbe, Zagalo. E chi dovete ringraziarti questo male, pane? Ma che? Lampetta ha dato il segno della corsa e l'altre, appresso, dietro i mariti lo scaccione dalla patacca. E allora come fate? Se tribola. Se va per la città gobbi gobbi come se corresse con la torcia. Le donne non se vogliono manco più fa toccare la Valpelosa, se d'amore d'accordo tutti quanti non fanno prima pace con la Grecia. Ah, ma questa è una congiura universale delle donne? Ora sì che ho tutto chiaro. Dunque, non perder tempo. Di che mandino qui dei plenipotenziari per la pace. Altri ne fanno scellere al Senato, io qui. Farò valer questo argomento. Parla più meglio non potevi. Volo! Quanto mai lusingatore questo sesso? Dice proprio bene beh quella sentenza. Né con questa infame razza si può vivere, né senza. Ma ormai a scendere a patti noi bramiamo, ed ora in poi né più farvi alcun dispetto, né soffrirne alcun da voi. Di Sparta, pria salute a te, Olacone, e poi di che stato ridotto noi giungete? Che c'è bisogno di fare tante chiacchiere, come siamo ridotti, lo vedete. Ah, poveretti noi, come si ingrossa questo affare, che brutta infiammazione! Non ci si crede e c'è poco da dire. Fammi qui qualcuno e combiniamo pure sta pace, come gli fa gioco. Lisistrata, dov'è? Chi ce lo dice? Vedi come sono ridotti gli uomini. Questo male è gemello di quell'altro. Vi prende, vero, una fregola bruzzola? E ci ammazza per Dio quando ci piglia. Sicché, se non si fa pace alla svelta, non c'è a che fare. Noi si fotte cristiane. Oh, mi raccomando, badate a voi, pegliate di mantelle, che non vi veda qualche ermocopida. Dici bene per Dio. Sangue d'abbacchio, dice Benone, puro noi coprimo, se. Buondì spartani, brutti guai si passano. Core bello, figurite noi altri. Se ce vede la gente con quest'anima dei manganelli. Qui siamo fregati. Parliamo franchi. Via, spartani. A quale scopo venite? Per la pace, siamo gli ambasciatori. Bene, e noi tal quale. Dunque, perché non si chiama Lisistrata? Lei che sola può metterci d'accordo? Si te garba sì. Chiama Lisistrata. Non c'è bisogno di chiamarla, pare, inteso tutto. Ed eccola che viene. Gli uomini basta pigliarli quando sono in fregola, né si possono sfogare uno con l'altro. Lo vedremo subito. Voi spartani statemi accanto e voi ateniesi da questa parte e state a sentire. Io sono donna e puro sale in zucca. Di mio giudizio non mi manca. Vi vo dunque pigliar tutti in un fascio e insolentirvi e a buon diritto. Voi,
che spruzzate gli altari con la stessa acqua lustral come fratelli a Pito, a Olimpia, a Delfi, mentre i barbari son qua, muovete eserciti, genti e cittadi, a sterminar dell'Ellade. Io l'ho sfavato e adesso casco morto. Adesso tocca a voi, Spartani. Non sapete che qui giunse una volta lo Spartano Periclide e sedè pallido nella sua veste di porpora sull'ara, a supplicar quelli di Atene per avere alleati. Allor salvarono tutti e voi, così da noi trattati, il suolo che a voi salvezza die, ponete a sacco. Sono ingrati. Sarà. Ateniesi, e voi credete forse che io vi risparmi? Vi sovviene quando vesti servili indossavate e a loro volta gli Spartani giunsero a soccorrervi, armati e sterminar molti Tessali, combattendo solo essi a fianco vostro quella giornata, e a libertà vi resero, e infilarono di nuovo, in cambio della schiavina, un manto fine al vostro popolo. Or, se avete tanti obblighi reciproci, che vi struggete in guerra e non cessate dall'aborrirvi, che non fate pace, via, che ostacolo c'è? Noi siamo pronti, basta che ce li diano quel... Quale buon uomo? E da quel dì che ce famo l'amore e lo chiedemo. Questa non la spuntate per Posidone. E dateglielo, bravo uomo. E che si fa ora? Chiedete un'altra terra in cambio. Beh, prima dateci Chinunte, il seno di Melia e le gambe di Megara. Amore bello, scordatene puro. Ma lasciate, non si lettica per due gambe. Già mi disarmo, già vado ad arare. Io con d'arbigia voglio concimà. La faccia è fatta, lo potrete fare. No. Se siete decise, concludete e date la notizia agli alleati. Che alleati, cuor mio? Se tira il discaro, non saranno del medesimo parere anch'essi di chiavare? Ed è che tinta puro di mi. Uricaristi! Ben detto, ora lavatevi, che noi donne vi si darà da pranzo nella rocca, con quel che abbiamo entro le ceste. Non perdiamo tempo! Lassù vi cambierete i giuramenti e poi ognuno prenderà sua moglie e se ne andrà. Volete o non volete venire? Come te pare? Sì, che a vedervi quando ballate mi diverte un mondo. Adesso voglio far quattro zompi e cantà un'aria in onore d'Atene e dei noiani. Già che tutto è finito per la meglio, su, conducete via, Spartani, queste donne, e voi anche ateniesi queste, e stia la moglie presso il marito ed il marito presso la moglie, e poi, per il felice evento, balli ai numi intrecciamo, ed ora innanzi, dal più cadere in colpa, ognun si guardi. Thank you.
mettiti voi nel preparare.